Sono attualmente 55 i casi di coronavirus registrati ufficialmente dall'ASP di Agrigento e comunicatoci tramite la prefettura. Salgono a 56 se consideriamo anche quello avvenuto nell'isola di Lampedusa. A comunicarlo infatti è stato il sindaco Martello, che afferma come i 2 tamponi effettuati di 2 persone arrivate in Lampedusa con l'aereo dal nord Italia hanno dato uno caso esito negativo e l'altro positivo, ma con sintomatologia blanda, perché le persone arrivate con quel volo e posti in quarantena, che è finita oggi, sono trascorsi 16 giorni, non hanno manifestato più alcun sintomo. Rispetto a ieri, l'unico comune della provincia che ha avuto un'impennata di casi registrati è stato quello di Licata, con 3 in più, quindi si va a un totale di 6. Per questi ultimi sarà fatta un'indagine epidemiologica, si cercherà di ricostruire gli spostamenti e le persone che sono venute in contatto negli ultimi giorni. Questi casi in dettaglio della nostra provincia: Agrigento 7, Camastra 1, Canicattì 2, Favara 3, Licata 6, Menfi 4, Montallegro 1, Palma di Montechiaro 3, Raffadali 1, Ribera 6, Santa Margherita del Belice 1, Sciacca 18, Siculiana 1 e, come dicevamo, Lampedusa 1.